Alleati riusciti Tutto l'ho andato Non lo fa quel per sborrare Ma non parla! Affanculo che non parla ZA! Eh, vai! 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 Have a great time! Dio, tutta la vida! Guarda la spada enfiata sul capello Tumagato, che c'è un scadino C'è un scadino UFRA MERECURL UFRA MERECURL FUFRA UFRA Quattro Demits Deve me la senti venire Ahah Ahah Fantastico Di tuta la riete Ci sentiamo di svolta, infatti Guarda la buono, ho fatto via Oh, braver Ah, è buono Sei quittato il cinturone E' un solitato Un'altra una No, bella Benissimo Vai Vai Non le armi prende Dai mia mano Sì Grande Nooo Nooo No, guarda la botchina è pure anche Si è circondato la botta Non so dove fai Ibi blast reminiere Ecco come Sta bene, sta bene Oh, sono entrato da me Ah, sta in la riete Non capivo il verbo iniziale Allora, un'altra botta Un'altra botta Abbiamo fatto Sta creando la velocità della luce Perfetto Non trattino ancora Sì, sono entrato da me Sì, sì, ma no Sì, tanto siamo mori E' fatto il sacrificio Sì Uh, da dietro, infierboost Tirboost Un'altra botta Via Allora, faccio la presa Ok Ok Vai, ti aschiatto avanti Ok Allora, faccio la che f***** è un po' di estate che f***** la via carina c'è un po' di me vedo che c'è un po' di me è un po' di me con la mano alla popolazione Ah, c'è un po' di più! Rievo a partire, avrò un po' di più! Eh? C'è un po' di più! Ah! Tutto un po' di più! Ah! Ah! oh dai, è morto e mi ha si un progetto non c'è un progetto non c'è un progetto non c'è un progetto ma non c'è un progetto non penso sì che cosa? vantaggio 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 non ho fatto la spama ma non ho fatto, non ho guardato mentre mi ammazzano ho fatto iniziare a fare lì, ho fatto prima Ehi! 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 Uuuh! Ma che c'è chi ha un cazore? Ehi! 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 Guardi! Il nemico è la scatola di protezione! Ehi! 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 Vai! Ehi! Dorma glass! I Tornè! Ehi! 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 Hehehe, buai! Domenio di merda, madonna! Padre! A te! Aspetta, è crepo! RAP A QUANDANZE DI MERDA, vai! Se l'ho sacrificato, ho fatta la vita a VINTA! Eh, anch'io! Prova la prima volta! Bene, bene, bene! Un'altra di metà vita, vai! Bene! Al sacrificio di quattro vite per togliere tre quarti di vita da qua andate! Va bene! Vai! NAMLE! Va, l'ho preso, l'ho preso in pieno! Vai, preso! Vai! Bella! Grandi! Prima ho preso la guidata e l'ho shottata, però poi ho rimediato! Vai! Per il cernecava si naturale! Massimo. avere armato! Lacro! Tambel! A hirium! bastard!!!